Stop al divieto per i monopattini nel nuovo regolamento di Polizia Urbana. La richiesta arriva dalla Capogruppo PD in Consiglio Comunale Monica Sambo che torna sul tema delle numerose restrizioni riguardanti i giochi per i bambini. In particolare i democratici puntano il dito sulle fasce orarie, secondo loro troppo ristrette, in cui è consentito ai piccoli di utilizzare il monopattino lungo le calli. Attualmente la regola prevede, il regolamento appunto, prevede che non possono essere utilizzati i monopattini da nessuno tranne i bambini minori di dieci anni ma solo in alcuni orari, in particolare dalle otto alle tredici e dalle quindici alle venti. Il problema è che i bambini degli asili, soprattutto delle scuole materne in realtà, dei primi anni degli elementari raggiungono la scuola, in particolare appunto scuole materne, la scuola apre alle sette e mezza. Sui giochi dei pochi bambini rimasti a Venezia il nuovo regolamento è ancora più inflessibile di quello in vigore, denuncia la consigliera. Un accanimento incomprensibile considerato quanto avviene quotidianamente in città. Di certo con la presenza continua di valigie, carretti e tutto insomma all'interno di una città complicata e affollata di turismo come Venezia, di certo non possono essere i monopattini di quei pochi bambini rimasti il problema di Venezia. Quindi chiediamo veramente che questo regolamento venga fatto anche considerando la realtà della città e di certo i bambini non sono il problema ma sono ben altri. Quindi cerchiamo di essere realisti e di fare un regolamento che in realtà tuteli proprio la residenza e chi vuole vivere e i più piccoli e non penalizzi invece chi vuole rimanere all'interno di questa città. Sulla stessa linea il capogruppo a 5 Stelle Davide Scano. È incredibile l'ipocrisia di fondo che c'è in questo regolamento perché si vietano i monopattini, si vieta il gioco del pallone ma ad esempio non si vietano le grandi navi. Le grandi navi fanno danni incredibili all'ecosistema lagunare e invece però il problema di Venezia sono i monopattini, sono i turisti che girano con la bicicletta.